Canzone degli sposi Permettimi di presentare anche chi mi accompagna Vai Vai Lo puoi presentare mentre li mostra la telecamera Ecco Alli sposi Oh, quando più rida sta luggiade Ma rende più l'ugente questa bella giornata L'ugente ride tutta la vallata Ghillaria fresca destra serenata Lo cante nostro e cante campagnule E la compagna grille e ricignule La luce a te t'alluma per la via E canta di suspire e simpatia La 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 Quante nasciste tu, oh bella sposa Lo passe dentro di rose e di viole Ma sa buccuccia roscia e di gelase Chiurro scemo divente dall'impace Come la luna brille sopra Chiurro scemo diventa Chiurro scemo diventare Tis di cantore, tis di vicinate La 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 Bene, bravo! Qualcuno si sarà commosso, di sicuro, eh? Eh? È vero? Perciò è più bella, perciò è più bella, vieni qua, vieni vicino a me, vieni, vieni qua, vieni qua No, vieni qua, vieni qua, vieni, vieni qua, vieni qua Vieni qua Mi porto un bocchiero urlando, son capace o vanno di cantare la partenza Adesso, adesso Mi stavo preoccupando, perché una volta siamo andati in un posto, lui, l'abbiamo ripreso pure con la telecamera, lui ha bussato Dall'altra parte, una vecchia, no, una vecchietta Dice, son notturno, camova cacacciabove Eccolo qua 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 C'ho sempre ragionato di presente Angelico Mi rospetti Lo fa pure Bruno, eh Sì, ma è Bruno, sta bene Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Questa non si chiama partenza, questa si chiama arrivo Ah, arrivento Ah, a chi è la mano, qua? Vieni qua Ah, scena la signora 25 anni fa io non c'era perché stavo emigrato all'estero capito né stavo emigrato in quella di frosinone allora allora non è che le cantone tutte però una partenza per una partenza degli sposi 25 anni non c'ero io 25 anni fa quando si sono sposati perché questo si porta di solito il giorno due giorni prima che ci si sposa oggi siamo festeggiati come dice orla stiamo festeggiando 25 anni di patrimonio di che no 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 della figlia di urlante patrimonio vado però mi raccomando i musici il coro è pronto non è pronto ma fa lo stesso lo so che siedo giovane la ricevete lo so che siete giovane la ricevete ma c'è da questa finestra bella sposa è ora di partire dalla tua casa è l'ora di partire dalla tua casa bravo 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 muoce muoce vuole partire vuole e far partenza le pretedista vie e vuole fa piagnere tu li fa piagnere le pretedista vie e vuole fa piagnere il volante il volo sovora tazà di grande mon capalli ventanne tu m'abbandone tu m'abbandone mon capalli Dimenticato a Maria, sempre. Dimenticato, dedicato a Urlano. Al padre. Piagnelo, padre, c'ha la figlia sposa. Si sta a commuovere. E' della casa. Cos'è ma l'astuta della casa. Andiamo avanti. Un'altra. Un'altra strofa. Vai, vai. Allora, il fratellino, dove sta il fratellino? Oh, fratellino! Quando la famosa arriva a pita alle scale. Troppo difficile. Piano piano. Allora l'incomince lo piantamare. Eh, madonna. Lo piantamare. Allora l'incomince lo piantamare. Posso andare avanti? Bravo. Posso andare avanti? Vai avanti. Beh che sposo vuoi formare dai. Quanne la sposa arrivene all'ugradine. Piagne la mamma eppure l'ufratilline L'ufratilline Piagne la mamma eppure l'ufratilline Devo rendere omaggio a una signora qui presenta Anche se siamo in agosto O maggio, o giugno è la stessa cosa Appunto, pure agosto va buono, vai Chiudalo bacio, dai Quando la sposa arriva nell'altra casa Esce la socia rassi e si l'abbraccia Quello giorno E si l'abbraccia Esce la socia rassi e si l'abbraccia E' un giorno a po' Sì, benvenuta tu, onora mia Che ha avuto la sorta di sposa Sposa, scofia Sposa, scofia Che ha avuto la sorta di sposa Stofia Asarotta, l'ubicchiera Vai avanti Sì, benvenuta tu, onora mia E fra le braccia dello tuo caro amate Tuo caro amate E tra le braccia dello tuo caro amate Chiudiamo Chiudiamo Ma fa lì a dorme, dai Lasce la buona sera e la buona notte Sono 20.50 Ma se va a dorme, dai E fra un anno io vogliono figli e maschi Eh, che furia te Oh, che se c'è la panza? Figli e maschi Non prendetelo in parola, eh Bene Bravo